Ehi te Amore, è per te Stanca della polvere che ritorna così presto? Non sarebbe bello far sparire le macchie con facilità E ridare ai capi un'extra brillantezza? I tuoi desideri si avverano Cosa? Ok Oltre a volte che c'è la partita Mio marito non c'è proprio Ma quando gli parlo mi fa sempre Ma io ho un trucco Gli preparo le mie buonissimissimissimissimissime Lasagne Arriva Squadra antisporco Sappiamo che nasconde qualcosa Non capisco La sua lavatrice, guardi